Siamo nel negozio di Catiustia Che avremo mai? C'è la musica? Poca poca, poca poca Toglila Poca poca Hai tolto? Tolto, tolto Allora? Buon pomeriggio Siamo nel negozio di Catiustia Adesso vi facciamo vedere le? Le ultime piccole novità Via! Dove partiamo? Non ve lo dire Non svelare Che faremo vedere quanti colori No, perché mi fate queste cose? Perché? Ti credo, perché poi ti viene voglia di prendere No, ti giuro Ho sofferto Che carina questa maglietta Dai Ho fatto una piccola Cappotino, diciamo, nuovo come colore Number one Number one perché questo cappotino C'era anche il nero e il capello No, questo è il colore del momento Hai fatto bing Questo è il nostro colore perché ci Adoro Adoro Il colore graffio che sta andando per la maggiore Ovviamente abbiamo ripreso anche questi pantaloni Che possono essere Guarda, visto che c'è un po' di spazio Sì, e fai questi Ecco, figlio unico di madre vedova Carino questo colore C'è questo pantalone Cargo Pantalone cargo Che è caduto questo maglione Carino Ci sta bene insieme Esatto È una linea morbida Vari colori Vedete i colori soft? Oh, mi sono imparata questa parola Soft Uguale c'è questa Te l'ha riproposta Ce l'avevamo anche lo scorso anno Yes L'hanno riproposta Te l'hanno riproposta E l'ho riproposta Perché l'hanno andata molto molto All'luba All'luba Non è né corta corta Né proprio lunga Ed è morbida Però spalla scesa E spalla scesa Che colori l'hai prenduta? Allora, l'ho prenduta Anche nera l'hai prenduta? No Come mai mi dici nera? Perché spalla scesa nera Wow Come? Ma ragazze l'ha sentito? Mi piace quel rosa caldo L'ha sentita ragazze? L'osa E l'osa Eh ok Biasi Tre colori Andiamo avanti Poi lo stesso pantalone Per chi vuole C'è anche a palazzo Come stanno andando tanto adesso Sì, tantissimo Bello Con la riga Elegante Molto elegante C'è il pantaccio che arriva qua Ragazzi ci stai in fila sotto Ma fa tanto freddo Però qui dentro ci sta benissimo Molto bello Di una bella lana consistente Morbido Si vede che è morbido Oggi ragazze Non tuffiamo per terra le cose Visto che non ne sono tantissime Non lo facciamo per favore No Non lo facciamo Perché siete cattive Cattive Allora Questo già ne è rimasto soltanto uno Ne rimarrà soltanto uno Il colore è stupendo Secondo me Highlander Capito Quindi se avete visto qualcosa Magari scrivete E vedete se è rimasta Dell'altra collezione Se qualcosa è rimasto Sempre come maglioncino Questo ce l'avevo Che bellino E l'ho ripreso Carinissimo Bello in questo colore Sai Che bello Anche spalla scesa Si può mettere Posso andare a far vedere il grigio Mol bene È grigio Sei di grigio Visto che io sono vestita di grigio Fai vedere la grigia Ti seguo Ti seguo Stangolo Ci piace più caldo Stangolo E questi profumi I profumi per la casa Per la casa Si Rock and roll Ah questo rock and roll Mi piace Rock and roll Rock and roll Si Vabbè E questo Bien sûr donna E in che coloro Quelli proponi Tabacco Che belli questi Katia Mi piace proprio la maglia Il tipo di lavorazione Bellini Bellini Uno è tabacco E l'altro Che bella foto E questo che c'hai da nuovo Facci vedere Che bello Vedo dei fiori C'ho leggings Sì ce l'hai in altri colori Ho visto Ok Ma lo faccio vedere bene L'ho vista Appeso l'acqua I fiorellini Ma è carino Sì sì È bellino È molto gradevole Vero Delicato E te lo sei subito ficcato Certo perché mi piace Cioè come bene Le cose nuove Ma io ho visto anche quello Con un beige Con i fiorellini Tuolesti Che io subito Gli occhio Oh che bello È meraviglioso Questo maglione È meraviglioso Mi piace Ma sai c'ho un po' di maltrice Che carino Allora invece Quello lì Dritto semplice Sì Vedere inizialmente Che era per terra Peltella C'era anche Per terra Fucsia Sul Sì sì Vabbè Vabbè L'avete capito Perché ogni tanto Le parole Non escono Non arrivano Vanno bene anche i gesti Quanto è morbido Quanto è morbido Qui ripeti Me ne hanno dato uno Che dovevo cambiare Vabbè Tu lo metti per esempio Tanto ne hai altri Che ci importa Sì adesso Ti rodo un po' di fatale Da quello Però Ce ne stanno Per esempio Questo maglioncino qua No Quanto è morbido Questo Che è corto Guarda quanto è carina Questa Mi piace Sì Sfiziosa No Delicata Sfiziosa Non vista diciamo Qualcosa di fresco e di nuovo Blava Allora Hai lasciato Hai ancora dei cappottini Quello verdino Tiffany Questo è nuovo No Vogliamo Il messato È Carino Meglio Perché Non riesco a fare Che freddo Perché come la faccio La foto Quindi la facciamo vedere Il nuovo La devi fare di spalle La foto Eh Non ce la faccio Fatti una giravolta Falla un'altra volta Un'altra volta Fai la gira Volta Falla un'altra Poi io girate Stai a casca Morta stecchita Qui che hai messo Non so se tu ci sarai Vieni a trovare Chiara che dà Non so se domani Tu riesco Dove fare i compiti A Javad E Flavio Controllare Giusto il suo operato Bello questo Mi piace Questo Lupetto Petrolio Li hanno riproposti Per la nuova collezione Che tanti L'ho ripreso Questo Il tachettino qua Che è carino Che ci piace tantissimissimo Carino Carino Che bello Io ce l'ho Color fanghetto Con la polo sotto Una sorta di Un lupetto Ma un pochino accennato Mi piace Perché per chi non ha malcolato Però gli piace L'accella A me piace Fatto così Sai Perché comunque Non è Non ti soffoca Mi piace Ormai non li soffo Sì Sì Mi piace Perché se no mi sento Soffocare Anch'io lo sai Preferisco fatti così Esatto È caldo Sì Semplicissimo C'è così Mi piace il bianco Così in grigio C'è la bianca Che altri cosi ho C'è la nera Ti sei messa la pelliccia Io ce l'avevo ieri Sì amore Non me la lavo più Perché è troppo calda È morbida Mi hanno chiesto dove l'ho presa Lo sai che ce n'è rimasta solo una mia Lei io ho provato C'è quella nera È rimasta quella nera Questa nera Classica Più lunga Facciamo vedere i tuoi capi spalla Rimasti Sì certo Allora capi spalla Vogliamo dire pure i tessi Sì Allora Questo Ok Sado 29,90 29,90 Bellissimo color Tiffany Nero Semplice 35 euro Bello E cammello 35 Bello lo sai Vestitino parigine Stivali alti Che bello Ma che bello Carta da zucchero Quanto viene In carta da zucchero E uno ciclamino Bellissimo 45 ho detto Sì 59,45 E c'è anche ciclamino Esatto Invece Questo che è lungo Cappotto classico lungo Che c'è così Così E ciclamino 54 da 68 Ok Facciamo vedere anche quello ciclamino È bellina Questa giacca Lo adoro Questa giacca Mi va a morire Tirala su Tirala su Da vedere questa giacca Adoro Adesso fa freddo Quella è una mezza stagione Quando arriva Allora poi Dei saldi abbiamo fatto vedere Una carrellata E anche delle cosine nuove Queste sono le cose Che ho ripreso A 20 euro A 20 euro i pantaloni Tutti i pantaloni A 20 euro Fanne vedere un paio Tipo petrolio e crema E che c'è anche cammello Bellissimi ragazzi Ciao Katia Ciao Katia Ti salutano Chi è Chi è Chi è Qua scrivono Aspetta Rita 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 Mia Belli Falli vedere pure Crema Ci dobbiamo rinunzare Ce ne hai due tipi Anche senza bottoni Anche senza bottoni Petoni Belli Belli E così Belli Ma non avevi un lupetto Che no Quello è il proprio petrolio Più intenso Sto guardando quel lupetto Non è dello stesso colore No Allora Di quel colore Ce l'ho però Di quella tinta Ah si Voglio vedere Eh si È questo Guarda È questo Vedi Eccolo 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 È il suo Prendili tu che non ci riesca a far vedere da lontano Ne Bellini Insieme Quanto mi piace le cose Ma per me non rivedete Lo sai Pure a me lo sai Mi sento strana qua dentro Ma pure io ma com'è Sono molto lentamente Ma sono pure in fronte Quanto tempo è passato Prima di Natale Era ora che io tornassi Eh un po' Siamo molto mosse Forse sarà la stagione Il periodo Siamo mosse Sono vestita di grigio Sono grigia Mi piace moltissimo Anche queste cose qui Ragazzi Arriveranno Il lupetto Ce le potremo afficcare Esatto Finalmente Dicono Mai mollare Mai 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 Ma ripeto Hanno già la collezione nuova E io non posso Esatto Facciamo la carrellata Dei cacchi Lì Questo qui invece Ha un prezzo diverso 32 Sì Sì Capito no? Yes Vediamo se riusciamo a Teddy che bello ciliegia Questi ultimi capponi Bello questo Teddy ciliegia Bello pure il prezzo Pure questa È bellissima Calda Questa è la presa Per il nostro vestito Jessica Quale Jessica? È una tua coppa Vabbè se sei bionda Lei la voleva chiara Anche la nostra Lei è bionda Eh Però la voleva chiara Anche la nostra Ma pure una donna rossa Sta bene Non ho potuto accontentarla Morbida Non c'erano più ragazzi Belle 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 Però si sta bene Sai che è il contrasto Tra quella pelliccia E il maglioncino Con scritto rock Subito dopo Lo vedi? Ma mamma quanto Eccolo là Eccolo là Aspetta Facciamo vedere cosa Mi piace i contrasti No? Chic e rock insieme Rock Bella vista sopra Guarda come Spicca la scritta Accostata alla pelliccetta Bellissima Ragazze Oh vedi che Loretta Per sempre ci stava Ah Faceva finta Faceva finta Stava preparando Il terreno La domanda da fare La richiesta da fare Anzi La nostra diretta Sta rifacendo Sta terminando Eh sì Perché abbiamo E te la sei persa Poco poco Piccolo piccolo Prima perché ci mancavate A me era l'occasione Pure di Voglio far vedere pure Stangolo Non lo fa mai vedere Stangoletto È impegnata Con tante sue Attività Certo Tra cui lavoro Questa ce l'hai pure grigia Che era quell'accenno Di colletta lupetto Bella grigia Scusa Scusa Con giochetta Annessa Quella che io osservo Sempre è cotista Il colore Il colore Mi fa impazzire Impazzire Hai capito? Me la molla Me la molla Me la molla Tutte le cose ruggici Perché sai che io le amo È un colore particolare Mi piace un sacco Allora aspetta Che mi prendo Bees Bees Ta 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 Fai vedere È figlio unico Prima o poi Troverà una sua famiglia La troverà La vuoi trovare? Sì Oglia Ma ci metto Cosa ci c'è Dal collo oggi Ma come mai? Non ho messo la sciarpa Vabbè mettiamoci Ci garba un sacco Ecco Un sacco ci garba Adesso sì Che sto bene Sì? Troppa tono? Bellino No mi piace Mettono su tono Cosa dici? Cosa dici? Eh forse Vi piace ragazze Come se è vestita La Katia Il cappottino È meraviglioso Arriveranno i tempi Dove Indosserlo Siamo in tempi bui Siamo in tempi bui Le cose Fai vedere un po' Un'altra cosa beige Da metterci sopra Potrebbe essere anche Quei maglioncini In alto a destra Sta sempre in alto a destra Le cose da prendere Sono sempre in alto a destra Ragazzi Sono sempre i stessi Non mi piace Ma in realtà Certo che sempre La stessa Io volevo far vedere insieme Perché? Perché muovano Sti beige mischiati Ho spizzicato Sono interessata Dal cappotto nero Alla maglia beige Con scritto rock Beh Falla vedere insieme In piedi A me piace Il cappotto nero E la maglia rock Quindi il cappotto nero O la pelliccia Bella si Provaci Prima la pelliccia E poi il cappotto Perché lei invece Dice il cappotto Bella si Guarda come ti sta bene Ce l'aveva indosso Anche tua mamma L'altra volta Quando sono venuta A Natale Però questo colore A me mi piace tantissimo Ti sto dicendo Guarda che contrasto È muzza Eh Gina Anche con quello Scommetti con la pelliccia tua Certo Stesso rapporto Sta sta fa Sto fa shopping personale Sto fa shopping personale E poi sta partecipando Alcune cose non le provo Poi quando le provo Di coca Guarda quanto è carino Lo vedi Perché tu sei mora Guarda che contrasto Bello Vabbè Prova il cappotto nero Che lo chiedono Ne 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 Nero Nero Vabbè ti è piaciuto St'accostamento Nero Allora nero Eccolo qua Il cappotto beige Che indossava Katia Il prezzo invece Questa è un'altra ragazza Allora 25 euro In saldo Ragazze No non sono over 50 Oddio No però per lavorare Comunque Tutti i giorni Ragazza Sta a fare i tamponi Non si poteva fa Ma io da mocca Ormai ero passata A miglior vita Diciamo così Passato proprio mesi Sono passata Non vi avevo aggiornate Perché È una cosa di cui Non amo parlare Lei è quello Scartellino Si vede niente Apri sto cappotto E poi io vedi la scritta rock Ma amore Ma vedi che mi si dira su Con questo cappotto Va bene Tieni se mi è aperto La manica E la ragla Questo Quello senza cintura Questo è quello senza cintura Con il bottone Sabrina non mi fare Loredana per sempre Della situazione Loredana è una Non prendere il suo posto Sabrina Allora il costo Della maglia scritto rock Che chiede Daniela Questa nostra ragazza È una cosa diversa Che mi piaceva Sì sono diverse C'è sotterrata Ragazzi Chi ti credi di avere A che fare No io ho visto Un'altra cosa Non ci provare Ma perché è dell'altro colore No io pensavo Certo No dico Ma che mi sono brillata Fino a questo Questo è un Non so definirlo Non è né beige Né grigio Una via di me Eh sì Brava E No se stai da due Non mi puoi dare Nessuna colpa C'è anche il grigio Che è bellissimo Ve lo dico Qui lo dico Qui lo nego Anche per chi non ha Il beige C'è grigio chiaro Grigio tenue Mi fa bene Alle more Alle bionde Alle rosse Che si può mettere Anche Direttamente Che è caduto Katia Io non so stata Sì Ne è vero Col cappotto nero Guardate che bella pure questa Cappotto nero Foderato con bottoni Quindi intendi questo E' questo Con un bottone E' foderato E' questo Da 39 Non mi ricordo Quanto ha detto Ma ve lo faccio ridire Questo Sì E' quello che ha provato lei Solo che l'ha preso di là Katia quant'era questo? 35 35 Aspettate Non riesco E' lo stesso ragazzi E' lo stesso ragazzi Ecco qua Vero Sabrina Ce l'hai il numero del negozio? O il numero di Katia? Così Se poi devi chiedergli le cose Una L Quella che hai indossato tu Era una S? Sì Però mi stava un po' stretto Quindi è meglio la M Per me una media Per me Secondo me la S Va bene a chi porta l'XS S E la M A chi porta la S Esatto Eh? Esatto Ragazzi Ma dico Chi va stare parlando? Ma cazzo Se te lo provavi tu Per vedere Perfetto E mo me lo provo Adesso che Dopo che hai servito La signora Che c'è la signora Me lo provo Anzi mo me lo provo Mi metto un attimo giù Mi fai tornare Io sono innamorata Sto me la provo Porta l'XS e la S Esatto Grazie Molto gentila E questo ovviamente C'è nei colori Mote faccio pure una foto Puoi fare la foto Stata alla casa C'è anche la tasca Che è da aprire Ma non la apro Perché ovviamente Vi piace? Dobbiamo fare la copertina E non stiamo facendo la copertina Sai che io ti amo no? Sì Io sto facendo la copertina Con te che fai le foto Ti amo Ragazze A questo punto Au revoir Ciao ragazze Ma tu l'ho molto Bravo Breve e concise Siamo salve E ordinate soprattutto E buone Buone Quanto siamo buone Quanto siamo dolci e buone Quanto siamo buone Quando torniamo Ciao Ciao a tutte